Ciao amici, oggi sono con Flavia. Ciao a tutti. L'italiano model. Vediamo un trattamento osteopatico. Per favore Flavia, puoi sentire qui. È questa la prima volta? Sì. Ok, vieni un pochino più indietro. Rilassati completamente e non avere paura. Rilassati e non essere liberi. Bene. È tutto ok? Ok, puoi sentire. Poi sentire. Poi sentire. Poi sentire. Ok. Quasi sentire. Questa. Questa. códigoressionno Non tervi, rilassa completamente tutto. Ok, ispira un pochino, fuori l'aria, bravo, rilassa le gambe, ecco, bravo. E questo non fa male, ti sento un pochino, no, di rumore, fa un po' impressione, no, il nostro paese. Grazie. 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 Perciò tornare a un bambino. Mettili su questo fianco. Vieni. Stendi le gambe. Stretch your legs. Ok. E rilassa. Vieni un pochino più verso me. Ok. E il braccio è calcio? Sì, sì, così rilassata, non ti preoccupare. rilassa il gambe brava, inspira e fuori bravissima inhale, exhale brava pancia in su ok, stendi le gambe rilassati nobile, nobile brava nobile, brava ok ok Grazie. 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 Release your head. Relaxa. Grazie. Grazie. Malek, tutto ok? No, tutto bene. Relaxa? Ok. Dostante mi? Ok. Ok. Close your fingers, ok, qua dietro e rilassati. Non aiutare, molto morbida. Ok, good. Ok. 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 now hold the edge here please ok here ok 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 turn on the side please ok dilato dilato stretch your legs ok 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 Ok. Ok. drop your hand and relax don't help me ok relax good face up please everything ok? same shampoo more ok release your legs up, ok good rilassa la bocca completamente, brava un po' male, middle pain ok, relax ok open a little and relax now, ok? ok once more, one little and relax ok ok, good ok, good rilassa rilassa complete into the potential rilassa completely brava Tutto bene? Ok Now release your jaw Release, ok, rilassiamo un po' mentre la bocca Brava Rilassa di più, brava, senza cuore, senza cuore, don't be afraid Rilassa, brava Brava, ok, ci siamo? Si Last one Allora adesso lascia di cadere, drop Ok, more Perfetto, più rilassata, lascia di cadere, bravissima Ok, good Thanks for watching and don't forget to subscribe Ciao a tutti